Ciao, mi chiamo Roberto Dellicarri, benvenuti nel mio studio vocale romano. Sono un insegnante professionista di tecnica vocale, specializzato nell'insegnamento della tecnica americana del mix, mi occupo per lo più di stili di canto contemporaneo, sono l'autore del libro iMix, la tecnica vocale secondo la didattica del mix, un libro di tecnica vocale e pedagogia vocale rivolto ad insegnanti di canto, a cantanti, a chiunque si interessi più o meno da vicino alla voce. Il libro è disponibile su Amazon e sono uno dei master teacher dell'Institute for Vocal Advancement o IVA, un'organizzazione internazionale che si occupa di formare insegnanti di canto sparsi in tutto il mondo. Oggi reagirò ed analizzerò la performance di Collie Day che canta il brano Hear My Prayer. Questo è un brano che ho già guardato in passato e onestamente sono contento di non aver dovuto aspettare il 2020 per imbattermi per la prima volta in questa meravigliosa performance. Ma siccome è passato un po' di tempo dall'ultima volta in cui ho guardato questo video, mi faceva piacere guardarlo nuovamente e condividere quindi assieme a voi il mio punto di vista. Pronti, partenza, via? Cominciamo! Vabbè. Oh mamma mia. Io trovo che questa performance abbia un'intensità incredibile. Quello che sento è che vuoi un po' per il testo, quindi per il messaggio che questo brano porta con sé, e vuoi anche per la splendida interpretazione. Io sento che mentre l'ascolto mi va a smuovere qualcosa dentro di davvero intimo e profondo. A livello comunicativo, questa preghiera che è cantata con tanta fede, con tanta passione, con tanta intensità e con tanta sincerità, a me colpisce profondamente per la sua autenticità. A me, cioè, colpisce il fatto che lei si sia estraniata completamente dal contesto in cui si trovava, si sia immersa completamente nella musica, non badando alla reazione di chi le stava attorno, di chi rideva, di chi rimaneva impressionato, di chi parlava. E a volte io credo che noi cantanti dovremmo spendere più tempo per imparare
a cantare con la stessa attitudine di Holiday, cioè con l'attitudine di chi canta come se nessuno l'ascoltasse. Noi a volte, quando cantiamo, quando performiamo, ci sentiamo assai frenati, perché costantemente il nostro pensiero va al giudizio che le altre persone hanno di noi. Cerchiamo di comportarci come dei critici perfezionisti che criticano tutto quello che fanno mentre lo fanno, perdendosi il momento e perdendosi anche l'opportunità di godersi quello che si fa oggi, adesso, ora, in questo istante, nel modo in cui siamo e nel modo in cui siamo capaci di farlo. E invece, passando un po' all'analisi tecnica, quello che più mi colpisce, quello che vi vorrei far notare, è il mantenimento di questo atteggiamento posturale con il petto ben alto e le spalle indietro, che facilita il mantenimento della posizione espansa del torace, posizione che viene peraltro anche facilitata dal mantenimento delle braccia allargate, un po' come se idealmente si volesse abbracciare il proprio pubblico. E perché in generale nel canto è importante provare a mantenere e ricercare il più possibile, condizioni performative permettendo, questo atteggiamento posturale? Perché facilita la gestione e la conservazione, la ritenzione del fiato, cosa che lei padroneggia con grande maestria, che le permette di, ad esempio, mantenere una bellissima fluidità nel legato. Lei, cioè, lega benissimo più frasi musicali con un unico respiro, che è proprio uno di quei segnali distintivi di chi gestisce bene il fiato. Credo che sia probabilmente superfluo anche menzionare la precisione dell'intonazione su ogni singola fioritura che non presenta alcuna sbavatura, e poi non vorrei neanche che passasse inosservata l'intelligenza, il gusto poi con cui le ha inserite all'interno della melodia, senza farle diventare un mero esercizio di stile vuoto e fine a se stesso. Voglio farvene ascoltare giusto qualcuna. Questo, quando dice take me home. Non ha fatto take me home, take me home. Qui invece si pongono proprio al servizio della melodia, valorizzandola da morire. E un'altra cosa che mi piace farvi notare è il modo in cui i due strumenti, il piano da una parte e la pianista, bravissima peraltro, e la voce dall'altra, un po' come due amanti, si cercano, si rincorrono e poi si trovano. Vedete qui ad esempio la pianista come cerca di mantenere un contatto visivo per non perdersi alcun segnale non verbale che il linguaggio del corpo le comunicava di spalle, e dall'altra invece il modo in cui, credo sia sul finale, chiamando il finale e guidando la pianista verso la conclusione del brano. Mi piace insomma quando gli strumenti su un palco comunicano tra di loro, inviandosi talvolta dei micro segnali quasi impercettibili che sono davvero davvero per loro eloquenti, che rappresentano il loro codice per guidarsi l'un l'altro. Cosa si può aggiungere ancora di questa performance? Mi impressiona la cura dei suoni e quel controllo bellissimo della risonanza in registro di testa. Mi piace quando lei in modo particolare enfatizza il contrasto tra la qualità chiarissima con un sacco di squillo sulle
A sulle E e sulle I, e dall'altra parte invece arrotonda e quasi scurisce le U. Così come poi è bellissimo il controllo delle dinamiche con tanti susseguirsi di crescendo e decrescendo anche sulla stessa frase, non so, un a caso. Vedete come smorza in pianissimo i finali. E ritorna piccolo. E torna piccolo di nuovo. E torna piccolo di nuovo, bellissimo. La parte che più immagino colpisca tutti di questa performance è sicuramente quella del passaggio repentino da registro di testa a registro di petto, credo che sia proprio qui. Scende proprio in picchiata ed è completamente inaspettato questo passaggio, crea proprio un contrasto netto tra il cielo e gli abissi della sua voce. Però la parte che io personalmente di più preferisco è il finale, senza ombra di dubbio. Qui. Questa parte. Proprio questa parte qui dove lei attacca in pianissimo. Mamma mia. Il suono è piccolissimo e tagliente, come uno spillo, ed è tutto completamente sul fiato, non c'è alcuna traccia di costrizione muscolare. Io vorrei dirvi ancora tanto, ma temo proprio di annoiarvi. Però forse la cosa più importante che credo sia importante condividere, oltre all'analisi tecnica, cosa mi lascia dopo l'ascolto questa performance. Io posso dire con molta onestà che dopo aver ascoltato questo brano io mi sento meglio, mi fa sentire più ispirato e mi fa sentire più innamorato della musica, e spero che vi faccia lo stesso effetto. Ok, fine del video. Vi ringrazio tantissimo per la vostra attenzione, spero che i contenuti di questo video siano stati abbastanza informativi e vi aiutino sempre di più a capire come funziona la voce e quali siano gli aspetti di cui valga la pena accorgersi in alcune performance, in modo tale che noi possiamo eventualmente inglobarli nelle nostre. Io sono Roberto Delicarri e se volete saperne di più su di me, su chi sono, su cosa faccio, sulle mie lezioni dal vivo in studio a Roma e online in italiano e inglese ovunque nel mondo, il mio sito è www.robertodelicarri.com. Mi farebbe tanto piacere se poteste lasciarmi un like e un commento con le vostre impressioni. Mi farebbe tanto piacere se poteste condividere questo video e se desiderate magari iscrivervi al canale per rimanere aggiornati sulle prossime uscite, sapete che potete farlo e mi fa tanto piacere. Beh, a prestissimo allora. Ciao ciao da Roberto Delicarri.